Couldn't I be? Out in the west where the people are wild, cowboys that live by the gun. When they're out kidnapping, they take the ransom and run. When will someone put those bandits on the run? Then the people will be happy, justice is done. There's only one good thing left in the West. Everyone knows that's the sun. Prairie, those bandits are still on the run for kidnapping. C'è poco da prendere in giro, io avrei fatto centro anche da laggiù. Sì, davvero, Thomas? Sì, come no. Quando sarò più grande mi insegnerai a sparare con la pistola. Sì, certo, ma finché puoi usa quella, è molto più sicura. Jerry, a tavola! Eccomi, mamma, vengo subito! Vento, che si fredda! Intanto, per piacere, sellami il pony. Devi finirlo tutto, eh? Sennò niente passeggiata. Mamma, quando papà torna dalla guerra io sparerò molto meglio di lui. Certo, Jerry. Lui sarà orgoglioso di me, vedrai. Ma quando torna? Presto, Jerry. Presto. Noi siamo pronti, cowboy! Anch'io! Thomas, sta attento che arriva il fulmine! Hop! Tornate presto! E non correre, Jerry, mi raccomando! Non sono mica più un bambino! Stai tranquilla, Jane! Avanti, Thomas! Ti vuoi sbrigare, sì o no? Calma, giovanotto, calma! Fai male, Jane. Quando glielo direi che suo padre è morto? Mai. Andiamo? Vai, bello! Ha! Hanno lasciato adesso la fattoria. Noi siamo già d'accordo su tutto. Vamos! Ha, ha. Aspetta un momento, Thomas. Così, se incontriamo dei banditi, vedrai che se la daranno a gambe. Scommetti che non mi prendi!
Ha, ha. Va bene, ma cosa scommettiamo? La tua pistola contro la mia! D'accordo! Jerry! Dove sei? Sono qui, vieni a prendere! Non ti allontanare troppo, Jerry! Jerry! Non ti preoccupare, Jane. Tornerà con Thomas, vedrai. È successo tante volte. Eccoli! Thomas! Dov'è Jerry? Rispondi! Dove l'hai lasciato? Dov'è Jerry? Se vuoi rivedere tuo figlio, lascia $20,000 stanotte nella vecchia capanna dei Green. Se avvisi lo sceriffo...
Non si tratta di una decisione improvvisa, signor Miller. I miei vogliono che io torni a Boston. Ah, capisco. Mi creda, per una donna sola è un peso troppo grave mandare avanti la fattoria. Potremmo fare così, signora. La mia banca vi anticiperà la somma in attesa di perfezionare l'operazione con una vendita in piena regola. Grazie tante, signor Miller. No, voi non dovete ringraziarmi. Vi assicuro che la mia banca fa sempre un ottimo affare. Può anche darsi, ma vedete, qui tutto mi ricorda il mio povero marito. Così mi è molto meno penoso andar via. Non so darvi torto. Ecco, firmate qui, per favore. Vi preparo subito il denaro. Per ora preferirei che non si sapesse che ho venduto la fattoria. Non dubitate, non lo dirò a nessuno. Non vorrei far nascere delle chiacchiere, sapete com'è. Sì, certo, signora. Grazie. Ossequi, signora. Jane! Buongiorno, Bill. Chiedo scusa, ma proprio non ho tempo. Neanche per un vecchio amico? No, mi spiace. Caro sceriffo. Salve. Secondo me perdete tempo con quella signora. Io non perdo mai tempo con nessuno, signor Miller. E piuttosto mi sbaglio o Jane ha prelevato una bella sommetta? Vedo che siete un osservatore attento, ma il segreto del banchiere è come quella del prete. Quasi sempre. Dammene un altro. Te lo posso offrire un bicchiere? Certo che puoi. Oh, sono uno sbadato. Perdonami. 2 anni fa non ci avresti neanche provato con lui. Esatto. Tieni chiuso il becco, nessuno ti ha interrogato. Senti un po', Spugna. Ehi, dica a te. Ma cos'è, sei sordo? È proprio così. Il whisky li fa di questi scherzi. Ma ce l'hai tutti i vizi, anche il fumo. Peccato. Vuoi accendere? Corretto. No, non bisogna essere egoisti. Offriamola a questo gentiluomo. Prego. Oh, hai visto? Anche lui è uno sbadato.
Senti una cosa, ma non sarà pericoloso provocarlo? Questo era sceriffo. L'hai guardato? Sulla camicia ha ancora il segno della stella. Sì, l'ho visto. Ma non ce n'è bisogno. Per riconoscerlo basta il puzzo. Hai ragione. Quelli con la stella hanno tutti lo stesso fetore. Fetore di carogna. Ehi, padrone, dagli da bere. Dammi il bicchiere. Scherzi a parte, amico. Dico a te. Al saloon ho visto un tizio con il segno di una stella da sceriffo sulla camicia. Una stella da sceriffo? È molto strano. Non potrebbe essere che Fred. No, è impossibile. Ti sarai sbagliato. E se non mi fossi sbagliato? Se fosse proprio Fred? Allora avrebbe sbagliato lui. Vieni. Andiamo a vedere. Bill Cocker. Che fai a Dixon? Oh, niente. Sono di passaggio. Non dovevi tornare qui. Non accetto ordini da te, Bill. Fuori. T'ho detto fuori! Tiralo su, Johnny. Ha ragione, lascialo. Ormai è grande, sa camminare. Era lui lo sceriffo. Chissà perché è tornato. Per il rimorso, forse. Se ne è ancora capace. Era in gamba prima. Prima che lo cacciassero da Dixon.
da stamane che non mandi giù nulla. Non puoi continuare così. Avanti, bevi questo. Me lo renderanno, il mio bambino? Ma sì, Jane. Certo che te lo renderanno. A loro interessano solo i soldi del riscatto. Non temere. Forse era molto meglio se... se lo diceva lo sceriffo. Già, così mettevi in allarme i banditi. C'è solo una cosa che possiamo fare, Jane. Aspettare. Aspettare che si facciano vivi. Farfalla si libera leggiadra nella notte. Sai tu dirmi, villanello, dove si poserà? Di un po', quante bottiglie di whisky ti faresti con questo bigliettone? Oh, sempre che tu sia disponibile. Certo, certo. Io sono sempre disponibile. Soprattutto quando c'è di mezzo il whisky. Beh, non è mica un lavoro faticoso, sai. No. L'unica cosa, ci vuole un po' di tatto. Sono 500 dollari, amico. Ma non è tutto. Ne avrai altri 500 al lavoro terminato. Qualcuno là ti darà una borsa. Tu dovrai soltanto dire che domattina avranno quello che hanno pagato. Tutto qui? Sì, signore, tutto qui. Ehi, a piedi. Ecco i dollari. Dov'è mio figlio? Dov'è il bambino? Il bambino? Sì, domani mattina. Domani mattina a che ora? Presto, presto. Giuro che vi scoverò e vi ammazzerò tutti quanti siete. Sì, sì. Se farete del male a mio figlio. Sì, sì, certo, sì. I dollari. Il bambino.
Coraggio, la borsa. Ehi, dammi immediata. A che ti prende? $1000 sono pochi per una corda intorno al collo. Non mi avevi detto che c'era di mezzo un bambino? Va bene, ascolta. Io e te abbiamo fatto un patto. Chiedilo un po' in giro se ho mai mancato di parola. Sarò un farabutto, ma un farabutto onesto. Per te ci sono $1000 e nessun rischio. Ok? Anzi, sai cosa facciamo? Il marmocchio alla madre glielo riporti tu. Mentre noi filiamo verso la frontiera. Così magari ci rimedi ancora qualche dollaro. Le buone azioni le faccio gratis. Io no. Dammi la borsa. Non guardare troppo là sotto. Quel burrone fa già paura così. Figuriamoci per te che vedi sempre doppio. Sai come lo chiamano? Il cimitero dei calestri. Ehi, Ciacco, vedi niente? No, niente! Quello ci ha fregati. Si è portato via i $20,000. Non credo, Joe. Nessuno è così stupido da tradirmi. Nessuno! Vieni. Che faccio? Resto qua su? Certo! Buongiorno, signorino. Dormito bene? Manuel, ho avuto un lampo di genio. Stai a sentire. Gli tagliamo un orecchio e lo mandiamo alla madre, così capirà che facciamo sul serio. Che te ne fai, eh? Non è una buona idea? Lascialo. Mica gli faccio tanto male. Fermo, non possiamo rovinare la merce. Ho un'idea migliore della tua.
Salve. Allora, John. Tutto tranquillo. Solo è piuttosto duro passare la notte su quella sedia. Ah, ho parlato col figlio del banchiere. Non l'ha mica ancora capita che qualcuno gli ha soffiato Jane. Comunque, la più bella vedova di Dixon se ne va. Ha venduto tutto. Cosa? E perché così all'improvviso? Senza dirmi niente. Frugalo. Allora? Neanche l'ombra dei dollari. Cosa? Sporca carogna, ubriacone. Con chi ce l'hai? Forse non è stata la donna a fregarci. A che dici? Presto, torniamo a Dixon. Si è più visto. Ma se è di queste parti, avrà una casa, un posto per dormire, no? Ce l'aveva, è anche bella la casa. Ma è roba di 3 anni fa. Oh.
Poi gli morì la moglie e il piccolo Johnny suo figlio e lui si mise a bere. Fu proprio allora che Bill Cockrum cominciò a darsi da fare per diventare sceriffo. Ma la gente qui voleva ancora bene a Fred Lynestar. Non mi interessano le storie. Devo solo trovarlo. Ehi, Jeff! Te la ricordi quella bottiglia che mi hai dato neanche mezz'ora fa? L'avevo messa nella cella. Beh, sai che è successo? Me l'hanno fregato. Bravo, invece di essere così allegro, perché non vai dallo sceriffo? Perché? E perché sarei un vecchio rimbambito se denunciassi uno che prende una bottiglia e lascia 500 dollari? Hai visto dove è andato? Che? Il mio ladro? E come faccio a saperlo? Ha preso la strada della costa, della collina, quella che porta al cimitero. Dammi da bere. Un amico è in trappola. Vieni, Chaco. Ubriacone! Ubriacone! Ubriacone!
Spugna! Che volete? Non è lui. Salve, prega, prega pure. Vamos. Ma come? Dovevi avvertirmi subito. Come hai potuto fidarti dei banditi? Ti prego, Bill. Lo so, ho sbagliato. Ma tu fai qualcosa. Aiutami a ritrovare il mio bambino. Lo ritroverò. Anch'io voglio bene a Jerry. Vorrei che fosse mio figlio. Ma ora calmati. Jane, l'uomo che è venuto a prendere il denaro, me lo puoi descrivere? Che tipo era? Giovane, vecchio? Poteva avere su per giù l'età tua. Ma molto trasandato. Vestito di nero. Ah, ora che mi ricordo. Sulla camicia aveva una macchia a forma di stella. Fred Leinster. Allora, è per questo che è tornato. Fred, questa volta me la pagherai cara. Da quella parte. Maledetto! Alle ombre. Non voglio ammazzarti. Voglio solo farti tornare a Dixon con me. Ti aspettano tutti in città. Faranno gran festa per il tuo ritorno.
Dove è Jerry? Ti conviene parlare. Allora, dove hai nascosto il bambino? Per l'ultima volta, dov'è Jerry? E perché vuoi saperlo? Vuoi farti bello con sua madre? Basta, sceriffo. Se no, a Dixon ci riportiamo un cadavere. Deve essere un processo regolare. Dobbiamo rispettare la legge. Lui non l'ha rispettata la legge. È vero, sembra ragione. Bisogna ammazzarlo con le nostre mani. Facciamo giustizia. Vinciamolo! Dobbiamo dare un esempio, anche i nostri figli saranno in pericolo. Calma, calma, ho detto calma. Ehi, stanno arrivando. Sceriffo, cosa facciamo? Largo! Levatevi di mezzo! Fate passare! Maledetto! Carogna! Facciamo giustizia! Impicchiamolo! Io sola avrei il diritto di uccidere quell'uomo. Se lo fate voi al mio posto, siete degli assassini. Indietro! State indietro! Vieni. Sicuro? Sì. Vamos. Ehi, c'è qualcuno in piedi? Che c'è? Fammi accendere. Perché non dormi invece? Vieni. In fondo, a pensarci bene, non riuscirei a dormire nemmeno io. Se il giudice arriva domani, questa è la tua ultima notte. Certo, se mi dicessi dove è nascosto il bambino, le cose cambierebbero. Se tu non avessi un difetto, te lo direi. Quale difetto? Sei tale e quale lo sceriffo, ragazzo. Non ti permetto di chiamarmi ragazzo. Non lo farò più. Così va bene. Bravo. Ehi, amico, non mi va di bere da solo. Bevi con me, dai. Vai a letto, che è meglio. Una sorsata.
Vedi, io sono sicuro di averne la stoffa. Un giorno sarò sceriffo anch'io. Mica uno come te, si intende. Hai ragione. Non sono un tipo da prendere come esempio. Se non ti dispiace, preferirei del caffè. Jeff! Su, Jeff, su! Ehi, quasi sceriffo! Poco zucchero per me! Quante casse di whisky ci scappano con 20.000 dollari? Forse troppe anche per te. Questo ti scioglierà la lingua. Dove sono i dollari? La donna ha detto che non li aveva. Me li darà stanotte. Prega il tuo Dio di non aver mentito o sarà la tua ultima passeggiata. Dovremo andarci anche noi. Tu sta zitto. La donna vorrà la certezza di riavere il figlio. Chaco! Tieni. Dalle questa come anticipo. Se hai pagato, te lo riporteranno il bambino. Sarà questione di ore. Come fai ad essere così sicuro? Quel bastardo di Fred Leinster è troppo furbo per commettere un delitto inutile. Riavrai tuo figlio, Jane. E io finalmente riavrò lui. L'avete visto? Sì, l'ho visto. E vi ha portato questa. Jerry. Forse io sono l'unica persona che possa salvarlo.
Ma voi non siete uno dei rapitori? No, e non ho il tempo di spiegartelo. Il denaro che avevo preso l'ho dato a uno della banda. Ma qualcuno l'ha ucciso prima che arrivassimo al loro rifugio. Jerry non corre nessun pericolo, almeno finché quelli sperano di avere i $20,000. Per questo ho mentito con loro e ho detto che avreste pagato stanotte. Ma l'ora è finita. Io non ho più denaro. Un momento. Dovete darmi una pistola. Sicuramente uno di loro mi avrà seguito. Può darsi che con un po' di fortuna riesca lo stesso a tornare al loro nascondiglio per salvare il vostro bambino. Da solo? Sì, certo, da solo. Non c'è altro modo. Lo sceriffo e gli altri non mi crederebbero. Ma voi dovete. Salve, Edward. Sera, sceriffo. Allora, tutto in ordine? Sì, tutto in ordine. Bene. La signora è ancora alzata? Credo di sì. Voglio chiederle un paio di cose. Era di mio marito. Grazie. Nella stalla c'è il mio cavallo, andate. Bene. Accomodatevi, amici. Con piacere, Jane. Ti prego, prepara del caffè. Non ho altro modo per ringraziarvi di quello che fate per me. Ottima idea. È tutta la notte che andiamo a caccia di ombre. Venite. Fred Leinster! Ai cavalli! Vi sembrerà assurdo che io, la madre di Jerry, vi dica queste cose. Ma dovete lasciare libero quell'uomo. Che torni fra i suoi. Se lo hanno già liberato una volta, vuol dire che per loro è importante. Se non lo vedono tornare, penseranno ad un tranello. E uccideranno mio figlio. No,
Non sono d'accordo, Jane. Secondo me sarebbe un errore. Forse la signora ha ragione. Tendiamo la mano per l'ultima volta. Dopo saremo implacabili. Non vorrei che pensaste che ho qualcosa di personale contro quel bandito. Sentiamo l'opinione di John. Dobbiamo impiccare subito Leinster. Capiranno che non scherziamo. Morto il loro capo, scommetto $100 contro uno che moriranno di paura. E lasceranno libero il piccolo Jerry. E se invece proprio per la paura perdessero la testa e la uccidessero? Va bene. Mettiamo la cosa ai voti. E pensare che eri in gamba. Il più in gamba di tutti. Tu mi conosci, vecchio. Sarò diventato rottame. Ma questa stella non l'ho mai tradita. Caro Fred, non è facile crederti. Davvero non è facile. O vuoi un goccio di caffè? Va bene. Se non hai niente di meglio da propormi che una tazza di caffè. Fred Leinster è fuggito. Ai cavalli! Queste sono orme molto fresche. Ci porteranno dritti dritti al nascondiglio della banda. Così li avremo tutti. E salveremo il ragazzo. Andiamo! Tu come dici che finirà? Vedrai, ce la caveremo. Ne sei proprio sicuro? Dai, tranquillo, Jeff. Ma speriamo. Dov'è il bambino? Dov'è? Dimmelo! Dove l'avete nascosto? Parla! Parla! Là sotto! No! Basta! È stata un'idea di Manuel! Non si fidava di te e l'ha portata alla miniera abbandonata! Thank you.
Ci sei cascato. Ciao Jerry, io sono un tuo amico. Allora ti prego, portami via. Hanno scavato una fossa fonda fonda e hanno detto che era per me. Io voglio tornare dalla mamma. Riportami dalla mamma, sarà in pensiero per me. Sì, Jerry, ti riporto a casa. Ma tu devi fare tutto quello che dico io. Sì, certo. Intesi? Così va bene. Prima di tutto, slegami i piedi. Forza. Perché non lo facciamo fuori subito, quello spione? Che fretta hai. Ci sono un paio di cosette che non mi quadrano. Per esempio, come ha fatto a scappare dalla fattoria? Ehi, Manuel! Tom dice che arriva gente. Chaco! È lo sceriffo. Torniamo giù. Arriva lo sceriffo. Avverte anche gli altri. Sapete quel che dovete fare. Nasconditi. Mi dispiace. È troppo stretto. Non ce la faccio. Non importa. Dimmi una cosa. Come sta la mia mamma e il mio pony? Stanno bene. Ma se vuoi rivederli, adesso devi stare molto attento. Vieni. Che devo fare? Li vedi quei massi lassù? Sì, signore. Beh, là sopra c'è un'uscita. Ho capito, io devo spostare i massi. Sono piuttosto pesanti. Credi di farcela? Sì, certo. Solo che con la catena non ci arrivo. Aspetta. L'apertura è stretta, ma tu ci passerai. Da lì si sbuca sul fianco della montagna. Devi arrivare sull'altro versante e poi sei a casa. Qualunque cosa succeda, non ti fermare mai. Intesi? Sì.
Dammi il Winchester. Venite fuori con le mani in alto! Vi prometto un processo regolare! Uscite! Non avete scampo! Venite a prenderci! Forza, Jerry! Non c'è molto tempo, cerca di far presto. Coraggio! Svelto, Jerry! Forza! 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 Ora quella in cima ed è fatta. Metticela tutta, Jerry. Coraggio, cowboy, che ci sei. Forza. Dai. Ecco fatta. Ora quello lassù. Ti raggiungo dopo. E mi raccomando, Jerry, non dar retta a nessuno. Va, corri! Sceriffo,
Cosa fate? Siete impazzito? No! No! Dove sono? Là dentro, capo. Allora, dove sono? Non capisco, erano qui. Venite. Accidenti. Il ragazzo è scappato, ma quell'ubriacone è ancora qua dentro. Dobbiamo trovarlo ad ogni costo. Solo i morti non parlano. Ricordati i patti. Tu avrai quella donna e la fattoria. Noi altri, i dollari. Tutti qua. Non credo, amico. Dove sei? Sono qua. Oh! È tutto inutile, perché è finita. Ne sei convinto? Lo sappiamo dove sei, Fred. Non ci puoi scappare. Ti racconterò qualcosa che ti farà venire il coraggio di uscire fuori. Ti ho sempre odiato, Fred Leinster. Te la ricordi, la storia del tuo calesse? L'incidente l'ho provocato io. Io ho segato l'asse delle ruote in modo che si rompesse durante una delle tue passeggiate. Ma tu, disgraziatamente, sei rimasto vivo. Beh, allora, non vieni a strozzarmi con le tue mani, bastardo! Ma così gli diamo tutto il tempo di filare quel moccioso. Allora, tu resta qui, ma se ti sfugge, avremo tutte e due una corda al collo. Va a prendere un'altra lampada, Joe. Passare solo da qui, se vuole uscire fuori. Sei peggio di una lumaca. Sbrigati, Joe! Non mi chiamo... Attento. Vecchio, una pistola!
Fermo, Edward. Hai visto? Era come dicevo io. Ma anche tu sei ferito. Scusa, Fred. Volevo arrivare prima, ma proprio non ce l'ho fatta. Ah, non importa. Pensa a Jerry. Jerry, sono io, lo sceriffo. Non scappare, aspetta. Scendi da lassù. Avanti, Jerry, dammi retta. Non mi riconosci? Sono io, Bill Cochran. E io, Fred Leinster. Non muoverti per nessun motivo, Jerry. Fai a liberarti? Ci provo! Ehi, cowboy! Eccomi, signore! Scendi giù a darmi una mano! Vengo! Ehi!
Ce l'abbiamo fatta, signore! Mi dispiace tanto che ti sei fatto male alla gamba, ma vedrai che guarisci presto. E appena guarito, mi insegni a sparare con la pistola, vero? Certo, Jerry. Promesso. Allora ti regalo la mia stella da sceriffo. Tieni. Bisogna puntarla bene, se no la perdi.